Saint-Germain faccio anch'io il mio benvenuto a tutti voi, ringraziandovi per essere venuti a questa serata. È la quarta volta che il coro di Saint-Germain si esibisce all'interno di queste Florali Vocale e quest'anno abbiamo tentato di fare un piccolo salto di qualità, almeno speriamo che poi sia anche riuscito. Abbiamo cominciato a parlare di un progetto, 4 stagioni per 4 compositori. Le parole e le musiche, completamente inedite, faranno da colonna sonora al fantastico viaggio che stiamo per intraprendere insieme a voi. Questo nostro viaggio immaginario nasce con l'intento di trasportare idealmente chi ascolta nei nostri luoghi, tra la nostra gente e le nostre tradizioni. E nel tentativo di renderlo ancora più entusiasmante, abbiamo chiesto ad alcuni giovani musicisti di accompagnarci con i loro strumenti. La magia delle stagioni sembra ricalcare alla perfezione lo schema vitale che la natura ha tracciato per il genere umano. Così, nel nostro immaginario, la carezza della primavera ben si addice alla nascita di un individuo. L'ebbrezza dell'estate può essere paragonata al suo percorso di maturazione. La tenerezza dell'autunno ben si presta ad accompagnare il suo incedere reso lento dall'età. E infine, la severità dell'inverno, come per incanto, mette allo scoperto tutto l'amore e la saggezza gelosamente conservati nell'intimità del suo cuore. Nello splendido e maestoso scenario che la nostra valle ci offre quotidianamente, diventa ancor più facile trarre ispirazione per tentare di accostare sentimenti e sensazioni a parole e musica, dando vita a nuove melodie riproducibili attraverso il canto corale. Le parole dei brani che stiamo per presentarvi sono della nostra corista contralto Iole Treve, mentre le musiche, come suggerisce il titolo del progetto, appartengono a 4 compositori diversi. Per vostra fortuna quest'anno non tocca a me presentare il resto, ci saranno persone ben più carine e ben più belle a cui lascio volentieri la parola. Le beau temps est revenu, ranimer les sentiments, emporter la tristesse, ramener la douce ivresse. Con il suo soffio leggero, il vento ha risvegliato il vecchio ruscello e l'alba di una tiepida giornata ha portato sul villaggio, ancora addormentato, il dolce profumo del ciliegio in fiore, l'aroma intenso dei lilà e la fragranza delicata delle rose. Et ma petite vallée retrouve le sourire argenté des glaciers, le soupir silencieux des forêts, le vol léger des hirondelles et le tintement d'une cloche qui m'invite à la prière du soir. Ce chant, dédié par l'autrice à la saison du printemps, a été composé par notre choriste Pierre Junot. Thank you.
Ed ora, dopo la dolce ed intensa atmosfera creata dal brano che avete appena ascoltato, si cambia musica. Preparatevi ad una vera e propria esplosione di suoni e di ritmo, perché è arrivata l'estate. Il giorno bussa di buon'ora ai vetri delle finestre, scivolando dolcemente con la sua luce dorata, lungo i pendii delle più alte vette fino al piano, accarezzando i fiori dei tappeti erbosi ancorati alle rocce e incantando le fronde degli alberi. Le long du sentier ensoleillé, la cigale chante sans cesse la joie de sa vie en se moquant de la petite fourmi. Quand la nuit tombe dans le ciel étoilé, une lumière... d'alpage brille au pied du glacier. On sait que c'est l'été, quand on est rempli de bonheur. Le chant que nous allons vous présenter a été harmonisé par le compositeur Paolo Bugia. Thank you.
aprello chaten l'aere valuton. Ula è attendu de re lo crecion che la balla sajon li se portasce via lo tempio bon. L'aere chavia di prali saiot e li paviole, e ulur port l'aere che ta de gote de rosa. Com'è difficile rassegnarsi al tempo che passa. Ormai è autunno, è tempo di raccogliere i frutti di quanto è stato seminato e coltivato con amore. Un po' come succede nella vita. Gli anni della giovinezza sembrano portare via con sé le gioie più intense e i desideri più belli. Ma poi l'esperienza ci insegna che ogni età ha le sue bellezze e i suoi frutti da assaporare. Il brano si intitola L'Uton ed è stato armonizzato dal nostro maestro Marco Fogato. La caresse du printemps, l'ivresse de l'été, la tendresse de l'automne, tout est déjà passé. N'est-il donc rien resté? Mais oui, bien sûr, il y a tout plein d'amour et de douceur, bien serré dans nos cœurs. Ce sont les sentiments qui réchauffent les jours gris et raccourcissent les longues nuits d'hiver. E con questo nostro ultimo brano, composto dal maestro Domenico Clapasson, ci congediamo da voi tutti, augurandovi un buon proseguimento di serata. Ecco voi dunque l'hiver.